Intanto con la mia bici l'ho piegata e aspetto un tram Mi stanno arrivando due bellissimi, due carrelli bellissimi Uno blu, lì E uno azzurro, qua Bellissimi Mai visti? Sai yes, non so cosa vuol dire Molto bello Anche questo non ho mai visto Rosario, questo da Rosario Molto bello Molto bello su tram Manettino e vai Molto bello su tram È stata una bella sorpresa anche questo Molto bello E adesso ne arriva un altro blu E adesso ne arriva un altro blu C'è un'azione a razzo E adesso ne arriva in contemporanea un altro blu bellissimo Grazie a te Anche questo è molto bello Molto bello Quindi devono correre dietro la fermata perché la fermata è avanti giustamente Molto bello su un altro blu bellissimo Molto bello Molto bello su un altro blu bellissimo Grazie a tutti e ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti